Questo cartellone è emblematico, apre la risonanza e chiude la cucina. Perché? Vi chiedete il perché rischiate il licenziamento? Ovvio sì, chiudendo la cucina è ovvio che i dipendenti si troveranno senza lavoro o almeno ridotto, perché sarà poi un problema di logistica dove andare a cucinare. Noi dobbiamo sempre distribuirlo, però il convenzionamento e altri servizi inerenti verranno fatti in altre sedi. Oggi cosa fate? E adesso distribuiamo, aspettiamo il mangiare che viene da fuori e distribuiamo sopra nei reparti. La cucina è chiusa. Sì, la cucina è chiusa. Perché? Questo non lo sappiamo, vogliamo una risposta. Chiedete una risposta al Presidente Crocetta. Sicuramente una risposta il più presto possibile perché abbiamo già aspettato abbastanza, è una situazione insostenibile, non ce la facciamo più. Vogliamo una risposta chiara. Ancora aspettiamo delle risposte valide, già da 2 anni che siamo in cassa integrazione, abbiamo pure noi famiglie da mantenere, quindi Una situazione insostenibile. abbastanza. Un'occasione per manifestare disappunto. La cucina è chiusa perché sappiamo tutti che sono stati individuati dei lavori urgenti e necessari, perché a quanto pare sotto le cucine ci sono dei tubi d'acqua rotti e quindi vanno a bagnare i fili di alta tensione. Potrebbe succedere un caos enorme, però sappiamo solo che sono chiusi in questo momento i fornelli, perché lo stabile dove si cucina, attualmente i lavoratori ci entrano lo stesso per fare la divisione del mangiare che viene da fuori. Credo che ci sia anche un problema relativo ai pazienti, non solo ai lavoratori, cioè i pasti preparati a 15 km da qua arrivano freddi, certamente non fragranti come dovrebbero arrivare. E quindi il disservizio è per i lavoratori che rischiano, che sono già in cassa integrazione alcuni e rischiano il licenziamento. All'ingresso ci sono gli addetti alla mensa che protestano, c'è la cucina chiusa da 2 anni. Lei che impegno può assumere in questa direzione? Abbiamo già nominato un nuovo capo ufficio tecnico che è al di sopra di ogni sospetto, revisioneremo le procedure d'appalto. Però vi faccio presente che questi lavoratori non sono dipendenti nostri, sono dipendenti della ditta che già gestiva questo servizio. Certamente l'appalto sarà rivisto, sarà migliorato e saranno abbattuti tutti i costi. Per quanto riguarda il personale come ausiliario, ma anche per quanto riguarda i vari reparti, così per dare più efficienza. Stiamo rifacendo le piante organiche, l'assessore e il presidente hanno varato la nuova rete ospedaliera che ha visto Agrigento in prima fila e tutti gli organici saranno adeguati alle necessità di ogni singolo reparto e anche per fare lavorare meglio tutto il personale. Quando si insedierà? Non lo sappiamo, questo dipende dalla regione.